Settima corsa, premio Concord Jet, categoria F per cavalli anziani, 1 Don Moi Glory, Manuel Pistone, 2 Bandito Ben, Roberto Vecchione, 3 Eagle Man, Antonio Greppi, 4 Amore Stecca, Roberto Faticoni, 5 Darko De Gleris, Massimiliano Romano, 6 Eracleon Font, Vincenzo Luongo, 7 Elogio Francis, Maurizio Cheli, 8 Blue Light, Vittorio Miniero, 9 Dark Angel Fee, Sandro Miraglia, 10 Black Fire Horse, Giuseppe De Filippis. Partiti con veloce Eagle Man che prova a scavalcare Don Moi Glory e ci riesce all'imbocco della prima curva, poi a contatto Elogio Francis, di fuori Bandito Ben, quindi in corda Blue Light, seconda pariglia esterna invece per Black Fire Horse che precede Amore Stecca. Si va al completamento dei primi 200 di gara. Numero 5, Darko De Gleris, squalificato. Con al comando Eagle Man che guida su Don Moi Glory, di fuori Bandito Ben che prova a puntare in avanti con decisione, la mossa di Roberto Vecchione che va all'attacco di Antonio Greppi, ne vengono fuori 400 metri in 29,9, alla fine Bandito Ben si deve adeguare all'esterno. E così Eagle Man al comando, Bandito Ben di fuori, Don Moi Glory in corda, i tre più attesi nelle prime 3 posizioni, poi a contatto c'è Black Fire Horse che però sbaglia e quindi Elogio Francis in corda. 44,3 per i primi 600 metri di gara, in vantaggio Eagle Man, di fuori sempre Bandito Ben, in corda Don Moi Glory. Frazione ancora veloce sotto le tribune, 59 spaccato i primi 800 metri. Per Eagle Man che è in vantaggio, Don Moi Glory nella sua scia, Bandito Ben di fuori, in corda Elogio Francis. Numero 10, Black Fire Horse, a prendere il contatto con i primi anche Dark Angel Fee che cerca di fare la seconda pariglia dopo 1 chilometro in 1,14,5. Eagle Man è in vantaggio, non lascia niente di fuori Bandito Ben che continua lì sul passo a stare attaccato a Eagle Man, poi Dark Angel Fee, gli altri più indietro con Amore Stecca che passa in quinta posizione. Quando siamo a 250 dal palo, Eagle Man è in vantaggio, ma è richiesto. Bandito Ben lo sta mettendo in difficoltà, cerca di liberarsi Don Moi Glory, viene in mezzo alla pista Dark Angel Fee, è passato Bandito Ben nei confronti di Don Moi Glory che infila l'open stretch, ma è tardi. Bandito Ben in chiaro vantaggio, Bandito Ben che vince nei confronti di Don Moi Glory al terzo Dark Angel Fee. 1,59,8, tutta strada di fuori, Bandito Ben. Roberto Vecchione per il training di Paolo Pietro Paoli, i colori del signor Francesco Greco. L'8 anni da Napoleon Bar con l'intero percorso allo scoperto, sottomette Eagle Man, se ne va nel finale. Don Moi Glory fa suo il secondo posto, avanti a Dark Angel Fee.